Musica Ciao a tutti Aiuto Questo era il saluto più bello della vita Esatto, stiamo morendo male ma li vogliamo bene Ok Ricordatevelo Ok, è caduto malissimo Ok, è stato breve ma intenso Per chi non l'avesse capito siamo su Borderland Ciao Da Mikoto e E da... ciao Ma dove cacchio siete? E Giafar sta sparando delle palline rosa Ah, staccatemi, io non so salita Ho capito cosa dobbiamo fare Sali, sali Eccomi Merda, merda Madonna, il caricatore è questo qua che c'ha l'elicotteri davanti L'elicotteri Ah, secondo me qua che stanno munizioni in quantità Che è? Ma basta fare i danni saccheggiatori Ma di nuovo Ma fa un male di Dio, guarda Ma quanto è immortale questo oggeggio Eh Aspetta che c'è un'abilità che mi fa fare più danni quando sto in lotta per la vita Spettacolo Oh, ma è ancora morto? Ok Eh, adesso in teoria sì Per continuare tutti i giocatori devono essere presenti E sono qua Sono qua E cosa serve di arma migliore? Chimica? Che cosa? Quello che fa più male e meglio è Ok Allora Vedi Giafar che ha questo grosso pazucca Aspettate un attimo Eh sì Piggio il pulsante alle tue spalle Mikoto Ha fatto Giafar Ah, pensavo cosa viste Nooo Volevi schiacciarti male Ragazzi preparatevi al pezzo più triste di questo gioco Dovremmo fare una cosa più triste Oddio si è filo il lupo grigio Nooo È simile È simile No, è il filmato della vita No Ciao Bene Ma come chi se ne frega Nooo Siamo amici vero? No Diventeremo amici? Slugger Bloodwing Ti affa la cioccolata Ho fatto dei brownies Ma è bellissimo È imprendibile? No Appunto Io non so voi Ma sto a fare una fatica Per prenderlo Guarda Trappi Vai con la mazza zanzare Vai vai trappi Vai Torre fa una cosa un po' Bravo trappi Oh ecco Già che lo trichi Già che lo comunque lo provoca Va bene Ok Attenzione ora diventa di fuoco Attenzione Cioè cambia pure l'elemento Ma che spettacolo è Mamma mia Lo voglio a casa mia Fammi da guardia del cuore Anzi sul comodino Ma dai ma come cazzo Ora elettricità Oh merda Nooo Che figo Mi sono innamorata Cosa sto dimenticando? Questo c'ha l'arma segreta alla fine Ah fantastico Ok No come senza munizioni E' atterrato Ma vai vai sparati Tutto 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 Ok Oh merda Ma si è rigenerato L'ho vinto Oh cos'è che mi sta colpendo? Che che sono preso? Merda i scaghi ci stanno Ma ma non l'ha vinto Tutto le munizioni De lanciarazzi Scag... Ah morte Quanto male No mi sto con Rodi Mi sto con Rodi Ah Ah Becca ecco C'è sto io Grazie Non vedo Bloodwing però eh Ah Occhio Ci sta schifando roba sulla testa Bloodwing Mamma mia Dai Bloodwing Ok mo No Riammiotemi però Sei qua su qua Tu stai No ci sono io Ci sono io La presa te ok Sì Coprici il culo Ok Bloodwing Dai la vita Dov'è vita? Qua c'è vita? C'è qualcosa? No Via Giorgio Ford Via Io qua c'è roba Se avete bisogno Ma come esplosivo? No Già Mi ho preso roba Le scale sono per i perdenti Disse così e morì male Eh aspettatemi Comunque meglio di Moreno Beh quello sicuro Jack comunque meglio di Moreno Cosa sta lanciando? Ma di nuovo ma che due scatole Bene Ecco bravo Ma dai Bendetto Andiamo andiamo Ci penso a Messi ora Va bene Messi Salvaci tutti Se trova la strada ok ci penso a Messi Non si perde prima Tu fa finta che lo sai Povero Mordecai Sì ma Mordecai stai calmo Eh poverino Dove dobbiamo andare per io Eh lo so però se Qua Se fa così è peggio Spacca tutto Mordi Spacca tutto Mi butto di sotto Ok Ok Caricamando Mi hai salvato in tempo Che peccato Questa è una canzone per lo stupido uccello di Mordecai Ah ecco Secondo track dell'album Bella Che cattivo stuomo Mamma mia Ma avete inca... Vi levate? Rimarai lì finché l'ho finito Ho finito Wow No davvero Rimarrai in visita Eh non posso Il diavolo Ah ecco Ah ecco Io già non lo sopporto quando lo vedo Bene Oh cazzo Tra la testa Che fare a pezzi gli ufficiali dell'Iperion Non era un modo efficace Ma che faccia umbrata ha questo uomo Io lo vedo normalissimo Io vedo il viso un po' troppo marcato Io zio No No E sto Ci pensa già a fare tuo Chiede a lui Esatto Se ci chiede cose per uomini Oh sì una roba di sesso Ci piace una cifra una roba di sesso Qua c'è la licenza poeta Io adoro quest'uomo Io voglio andare in vacanza con Scooter Ti serve Cioè Deve andare a fare le foto Ai donnine Fantastico Ma certo Ma non serve neanche dirlo Guarda Cambiamolo ora Andiamo Vabbè Di gialli banana No no Allora no Deve essere un colore stealth Perché dobbiamo andare a fare le foto Le fotine imboscate Quindi Facciamo nero allora Vai Do sei? Stai a mani di sua Cos'è? Quanto stealth Mamma mia Andiamo Io non ce l'ho Mamma mia se sono colpo a Tano Andiamo Mi penso dall'altra parte Eh penso anch'io Tu vai a già fare Fai da tomtom Sì ma Tavolta fai tutto Ma andiamo Io gli buco Allora la prima cosa da fare è andare di qua Bello Ma complimenti Cazzo ho sbagliato Ah non mi fermo Decisamente Non era qui la strada No che non si fermava più che altro Ma male che ti sei fermata tu No ma Roland Noi non siamo qui per cercare Angelo Siamo qui per cercare le riviste porno discutere Siamo qui per un motivo più nobile Oh Golia Dove? Granata Io continuo a morire Fermatemi Ah no quella è Mikoto Stavo sparando brutalmente a Mikoto No È il mio povero sedere C'è una rivista Recuperala Io ti proteggio Ma perché io nasco mentre prendo fuoco Basta prendere fuoco Nasce mentre muore perché Golia Che bella cucina che è Golia Via dal ponte Che Jafar scatta una foto va Ma no questa Aspettatemi È fortissimo Meno male che almeno te ne sei reso conto Ma no ma nella poesia Se deve essere una poesia spinta Invece mettere gente che si Ma Messi ti sei reso conto Ma poi dobbiamo consegnarla a noi questa cosa Perché le prendiamo noi poi le botte Questo è il problema Non si capisce la mazza Ne sono arrivati altri due Ero tu non ne sono arrivati due Già fa No Eh ormai ci siamo Ah ok Ma questi hanno i sacrifici Fanno messi Attenzione tutto Illuminatemi sull'utilità di questa cosa Grazie Nei commenti sotto Grazie Allora arriviamo Ah non ce la facciamo mai Ecco Ah Tutto Tutto ha spaccato ho fatto Mentre mi arrivo Ok Porca miseria Golià Stasera mi tira delle Una frazione di secondo Golià Mi tira delle laggate Aiutami C'è un groviglio di schifezze Giaffar che devi Ah vado Perché c'è l'elettricità E' una mucchiata tattica questa Che bella Ma cos'è Oh mio dio ma E' una mucchiata tattica Ma questa cosa E' una mucchiata E' terribile questa cosa No veramente è il contrario Non sta abbracciando proprio Eh Sì Tu sei Che bella poesia Non vedo Io voglio leggere quella poesia Ecco Vedo un fiore Sa far poetico Io vedo dei grossi crateri E ho paura per questa cosa Io vedo Messi Ciao Ciao Messi E' semplicemente un fiore Messi hai visto Ti ha detto che sei un fiore Va che uomo poetico No parlava di sta roba Tutta Sì esatto Texturizzata male pure Sì in effetti È abbastanza brutta Anzi è brutta Mamma mia Uccelli Sì Giafar Ma quelli che cinguettano E volano Voglio Andiamo a leggerla vai Giafar Dì la verità Scooter è tuo fratello Scooter sono io Probabile E la mia trasplosizione È la mia trasplosizione Videoludica Cioè Batman Superman Ma perché Quando c'è Giafarro Ti ha dato un'occhiata Bruttissima E quello è il problema Ma che palla Allora No ma è qui vicino Giafar Sì ma io lo picchio Noi stiamo a debita distanza Vedere la sua reazione E poi tornare da lui E lui dove fa sapere la reazione Dove è la buona Daisy Daisy Eccola Eccola Mamma mia Cioè questa le piace Andiamo bene Che brutta Sì non è che lui sia poi così bella Sì beh ma lei sembra un maschio No No dai E Giafar Che bello No una pistola Ma poi guardate Ok la messa No c'è ancora in mano Potresti scusarmi per un secondo Va a vomitare Non secondo me va a uccidersi Dai no No Non era così Sì Guarda ti c'è solo guadagnato Guarda gli è piaciuta da morire Ma poi gli è veramente piaciuta da morire Il cambio repentino di espressione Cioè proprio Non si è mossa ad un millimetro I suoi zigomi Gli è piaciuta da morire Molti Mi è piaciuta la poesia eh Eh no Non so Mi sembrava avvenuta bene Anche a me Voglio che me la regali C'è rimasto male purello Eh lo so Mi spiace Scoot Mamma mia Sono esploso Ah E che cazzo Cioè non c'ho parole Ho ricaricato Mi è passato davanti al mio cotto S'esploso io Sì Vuoi che ti riempio Mi cotto è mi cotto No mi cotto lo stereo animando No dai oh Io l'avevo lasciato lì Al volo No che ti ho fatto Ho ricaricato da niente Finché mi lanci quelle cose Io ti sparo Allora Voi non lo sapevate Ma siamo all'asilo Questo è il momento dell'intervallo Chi vi c'era? Ha cominciato lei E io sto qua a sistere In maniera Sì però Ma è Ha cominciato lei Maestra Guarda io Ragazzi Questo era Borderland In compagnia di Mikoto Jafar Io come sempre Vi ricordo di iscrivervi ai vari canali E di lasciare un like ai video Una buona giornata Io ho trovato finalmente La mia trasposizione videodudica In Scooter Quello effettivamente sono io Voglio essere così nella vita E quindi vado a esserlo Ciao Oh mamma Io non ho parole Penso che Scooter Sia in realtà O il padre O il figlio di Jafar Che Penso che per questa cosa Abbandoneremo Jafar Non sarà più in cop con noi Perché tanto ormai c'è Scooter E quindi non Eh certo ormai Non serve più No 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 Rimarrà con noi Lo sopporteremo fino alla fine Vabbè Un abbraccione a tutti E infatti dopo ho detto Mille fesserie E ci vediamo alla prossima Ciao ciao E comunque quel testo È still better del Moreno Cioè io ci tengo a Oh mamma